Amici di Youtube ben trovati da Marco Liguori, in questo video parliamo del triste lutto per il mondo del calcio, è scomparso un grande giocatore che non esagereremmo a definire il simbolo di un'era, è scomparso il grande Francesco Morini, difensore della Juventus, icona della Juventus, uno dei migliori difensori centrali degli anni 70 con la vecchia signora ha vinto 5 scudetti, una Coppa Italia e una Coppa UEFA collezionato, anche 11 presenze nella nazionale italiana, i suoi funerali erano presenti anche Michel Platini e Marco Tardelli, il secondo canale di Marco Liguori, ricorda una leggenda del calcio degli anni 70, ricorda Francesco Morini.